Nella sala grande della reggia di Itaca, i tavoli sono ancora apparecchiati come li hanno lasciati i proci poco fa. Coppe rovesciate, ossa di carne, resti di pane che le ancelle non hanno ancora portato via. Il fuoco nei bracieri langue, le travi del soffitto di notte sembrano più basse. Il vecchio mendicante è seduto presso il focolare, tiene le mani sulle ginocchia come fanno i vecchi quando aspettano qualcosa che sanno sta per arrivare. Dall'altro capo della sala suo figlio lo guarda, ma nessuno dei due, davanti a chiunque possa vedere, può lasciare intuire quel legame. Tra poco, dalle scale che portano ai piani superiori, scenderà una donna. Sarà la prima volta, dopo 20 anni, che marito e moglie si ritroveranno nella stessa stanza. Grazie agli amici su TP che amano questo podcast: Giacomo, Sisico Felice, Federica, Maddalena e Giorgio. Grazie anche a Sara, Anna, Santo, Ergis dall'Australia ed Alex. Grazie ad Alessandro, Mirko, Vanessa, Jimbo dal Belgio, Fabio, Lizzanel da Cambridge, Tommaso B, Giulia 168, Francesco, Michele ed Emily. Grazie infine a Marina, Alessia, Raul, Chiara Miriam, Cristina, Juan ed Eugenia. Diventa anche tu parte di questa avventura. Supporta questo podcast andando su TP usando il link in descrizione. Questo che stai ascoltando è Mitologia, le meravigliose storie del mondo antico. Sono Alessandro Gelain, insegnante di filosofia, psicologia e scienze umane. Se vorrai stare in mia compagnia, ti offrirò le storie più interessanti della mitologia greca e romana. Il mito ha ancora molto da insegnarci e talvolta, come uno specchio, è capace di mostrare meglio a noi stessi quello che siamo. Puntata numero 271, la vita di Odisseo, episodio 31, Penelope e il mendicante. Odisseo si avvicina al figlio e parla a voce bassa. Bisogna togliere dalla sala tutte le armi, lance, scudi, spade, elmi, tutto deve sparire nel ripostiglio interno, dietro le porte robuste. Non un'arma deve restare a portata di mano dei proci. Telemaco capisce subito. Siamo d'accordo su cosa dire se domani qualcuno mi chiederà ragione? Odisseo conferma la risposta che hanno preparato. Diranno che il fumo dei bracieri rovinava il bronzo, che le armi sono diventate opache, che vanno conservate altrove. Diranno che un dio ha messo in cuore al padrone di casa di toglierle, perché non si verifichi mai che, in una notte di vino, una lite per la mano della regina degeneri in uno spargimento di sangue. È una motivazione perfetta, vera quanto basta per non sembrare una scusa e falsa proprio dove deve esserlo. Telemaco chiama Euriclea, la nutrice di Odisseo, la vecchia che lo ha allattato, la donna che da decenni governa la parte femminile della casa dopo Penelope. Le ordina di trattenere le ancelle nelle loro stanze, tutte, fino a nuovo ordine. Nessuna deve passare per la sala stanotte. Euriclea obbedisce senza chiedere ragione. Questa in una serva è la differenza tra fedeltà e devozione. Non si limita a fare quello che le è stato comandato, lo fa subito e in silenzio. Atena, invisibile, cammina davanti a loro con una lampada d'oro, anche se nessuno ha acceso una lampada, e una luce dorata si diffonde sulle pareti, sui pilastri, sulle travi del soffitto. Telemaco se ne accorge, sussurra al padre: «Padre mio, c'è una luce strana qui dentro, sembra che le pareti brucino di splendore». Odisseo gli risponde con poche parole: «Taci, frena la tua mente, non chiedere, questo è il modo in cui operano gli dei dell'Olimpo». Quando hanno finito, Telemaco sale a dormire nella sua stanza. Nella sala vuota, il vecchio mendicante rimane da solo, seduto al focolare. Aspetta. Penelope scende. Le ancelle preparano il seggio per la regina. È un seggio splendido, intarsiato d'avorio e d'argento, costruito molti anni prima da un artigiano di nome Icmalio. Davanti al seggio uno sgabello con una pelle di pecora morbida. Penelope
scende dalle stanze superiori. La segue Eurinome, la dispensiera, una delle donne fedeli della casa. La regina si avvicina al focolare, dove l'ospite straniero siede in silenzio. Sta per sedersi davanti a lui, quando le ancelle infedeli entrano nella sala. Devono portare via gli ultimi avanzi del banchetto, ravvivare i bracieri prima di andare a dormire. Tra loro c'è Melanto. La ricorderai, è la stessa di poche ore fa, la stessa che ha insultato il vecchio senza motivo, la stessa che ogni notte dorme nel letto di Eurimaco. Vede il mendicante ancora lì, comodamente seduto vicino al fuoco della padrona, e ricomincia con il suo veleno. «E ancora qui sei, vecchio? Vuoi dormire dentro, in mezzo agli uomini? Vattene fuori, prima che qualcuno ti scacci con un tizzone». Questa volta interviene Penelope, direttamente, senza mediazioni. La voce della regina, di solito misurata, diventa dura come bronzo. «Cagna sfrontata, non credere che la tua insolenza mi sia ignota. Sapevi benissimo che volevo interrogare lo straniero su mio marito. Sai cosa ti tocca per la tua condotta e lo saprai presto». Melanto non risponde. Senza chinare la testa, si ritira con le altre. Eurinome avvicina il seggio al focolare. Penelope si siede davanti a lei, alla portata di un braccio, un vecchio cencioso che ha tutta l'aria di chi ha consumato la vita sulle strade. Per la prima volta, dopo 20 anni, marito e moglie sono nella stessa stanza. Penelope comincia con le domande che si fanno ad ogni ospite: chi sei, da dove vieni, chi sono i tuoi genitori. La risposta del vecchio è una piccola meraviglia retorica. «Non mi chiedere della mia patria, regina. Il dolore è troppo grande e farei piangere te e me. Non si addice in casa altrui sedersi a gemere senza freno. Risveglierei in te una compassione che ti farebbe male. Lasciami in pace su questo». Pericoloso domandargli della patria. Potrebbe inciampare in qualche frase e scoprire il proprio travestimento. Quindi Odisseo gioca con le parole. È una mossa astuta. Rifiuta di rispondere senza sembrare scortese, scaricando la responsabilità del rifiuto sul rispetto per l'ospitalità. Egli sa che se Penelope insistesse adesso, sembrerebbe lei a mancare di delicatezza. Penelope non è però una donna che si lascia depistare facilmente. Non insiste sulla domanda. Risponde con un discorso lungo, che è il primo vero autoritratto di lei in tutto il poema. «Anche io ho perso la mia bellezza. Anche io porto un dolore che non si può raccontare. Ti dico chi sono, perché tu capisca chi ti sta parlando». E gli racconta della tela. Te ne ho parlato altrove, ma è bene ricordarlo qui, perché Penelope lo racconta proprio adesso, davanti a un mendicante, con un tono di chi confessa qualcosa. Negli ultimi anni Penelope ha tessuto durante il giorno una grande tela, dicendo ai proci che era il sudario per il vecchio Laerte, suo suocero. Quando Laerte fosse morto, sarebbe stato indecoroso che il re di Itaca venisse seppellito senza un drappo funebre e degno. Nessuno poteva opporsi. Ogni giorno tesseva, ogni notte di nascosto disfaceva quello che aveva fatto. Per oltre 3 anni la tela non è mai stata terminata e i proci hanno aspettato, mentre lei ha guadagnato tempo. Poi una delle ancelle infedeli, ne sapeva troppo, ha rivelato l'inganno. Da allora la tela è finita. Da allora, dice Penelope al vecchio mendicante seduto davanti a lei, non ho più scampo. I miei genitori mi spingono a sposarmi. Mio figlio, ormai cresciuto, soffre vedendo la sua casa divorata. Poi torna alla sua domanda. Adesso dimmi tu, chi sei? Tu non sei nato dalla quercia o dalla rupe della favola. È una formula antichissima questa, e Omero la usa proprio qui per significare ognuno ha una storia, ognuno ha un'origine, e tu, vecchio, devi avere la tua, non vieni dalle nuvole. Penelope non ha ancora capito chi è l'uomo che ha davanti, eppure con quella frase gli sta dicendo: parlami della tua vita, perché io credo che ne valga la pena. Il vecchio cede e racconta. Sceglie con cura le sue bugie, come fa sempre. Si presenta come Etone, figlio minore di Idomeneo, nipote del grande Minosse, figlio di Deucalione.
una nobiltà cretese di primissimo rango. È la terza volta in questo blocco dell'Odissea che Odisseo si inventa una storia cretese. Lo ha fatto con Atena, travestita da pastore, lo ha ripetuto con Eumeo. Ogni volta cambia i dettagli, ma Creta resta sempre lo sfondo. Creta è lontana, è famosa, e non ci sono cretesi a Itaca. Nessuno potrà smentirlo. E poi, come ti ho già detto, i cretesi, secondo la tradizione, hanno fama di essere bugiardi nati. Odisseo sceglie la patria che gli è più congeniale. A Penelope però non racconta una storia qualsiasi. Le racconta che Odisseo anni prima era passato da Cnosso. Le navi del re di Itaca, dirette a Troia, erano state spinte fuori rotta da una tempesta presso Capo Malea ed erano riuscite a rifugiarsi nel porto di Amniso. Odisseo aveva chiesto di Idomeneo, ma Idomeneo era già partito per Troia. È stato lui, Etone, ad accoglierlo. Per 12 giorni lo ha ospitato, perché per 12 giorni ha soffiato il vento di Borea, rendendo la navigazione impossibile. Gli ha dato farina, vino, buoi da sacrificare. Il 13° giorno, quando il vento è cessato, le navi sono ripartite verso Troia. È un piccolo capolavoro di realismo. I dettagli sono tanti, concreti, plausibili. Il porto di Amniso esiste davvero, il vento di Borea è quello che soffia sul mare cretese in quella stagione. L'assenza di Idomeneo è coerente con quello che tutti sanno della guerra di Troia. Penelope non ha modo di verificare o smentire nulla, anzi, comincia a piangere. Omero, in questo punto, ci consegna un'immagine memorabile. Come si scioglie sui monti eccelsi la neve, sciolta dal vento Euro e prima accumulata da Zefiro, e mentre si scioglie i fiumi si ingrossano, così a lei si scioglievano le belle gote piangendo, gemendo per il suo sposo seduto vicino. Penelope piange come la neve si scioglie sui monti in primavera. Le lacrime non sgorgano, scorrono, non scoppiano in pianto. Gli occhi quasi si liquefano. È un dolore antico che si sta sciogliendo dopo essere stato gelato per anni, ed è un dolore che ingrossa i fiumi a valle. Penelope piange dunque, e Odisseo la guarda piangere. Omero ci dice che il suo cuore ha pietà della moglie, ma tiene gli occhi fermi, come corno o come ferro, sotto le palpebre, senza un movimento, senza una lacrima. Penelope, ripresasi, vuole ora una prova. Asciuga le lacrime e fa una domanda precisa. Che vesti portava Odisseo quando lo ospitasti? Come si presentava? Chi era con lui? Il vecchio risponde con una precisione che pare andare oltre il necessario. Ricorda che Odisseo portava un mantello di porpora doppia, di lana spessa, e su quel mantello una fibbia d'oro lavorata con grande arte. Sulla fibbia c'era una scena, un cane che tiene tra le zampe anteriori un cerbiatto e lo azzanna. Il cerbiatto si dimena nel tentativo di liberarsi, il cane lo stringe al collo. Tutto intorno, nella sala, gli ospiti si sono fermati a guardarla perché era un capolavoro. E sotto il mantello una tunica di lino splendente, lucida come la pelle di una cipolla secca. Riporta anche un dettaglio sui compagni, un araldo di nome Euribate, che seguiva sempre Odisseo ovunque andasse, un uomo non alto, di carnagione scura, con i capelli ricci, che il re trattava con grande rispetto. Penelope ascolta e ogni dettaglio si sente quasi mancare. Il mantello gliel'aveva preparato lei, glielo dice con voce rotta. La fibbia gliel'aveva donata lei stessa il giorno della partenza. Euribate era proprio quell'uomo, quello che Odisseo portava con sé perché era saggio. Tutto torna, ogni dettaglio è un colpo al cuore. Piange di nuovo. Per Odisseo non è stato certo difficile raccontare tutto questo. Il mantello è il suo, la fibbia è la sua, l'araldo è il suo. Ha inventato una scena di ospitalità che non c'è mai stata, ma sta usando per inventarla dettagli veri della sua vita. È il modo in cui la sua Metis lavora, una bugia costruita interamente con materiali autentici, è la più convincente che ci sia. Ora Penelope è più disposta a credergli. Il vecchio aggiunge un'ultima cosa. Ed è una cosa che esce dalla cornice del racconto cretese. Ha avuto notizie fresche.
Tuo marito è vivo, è vicino. I tesproti, presso cui mi sono fermato di recente, lo hanno ospitato. Ha perso tutti i compagni e tutte le sue navi, ma è vivo ed è in viaggio verso casa. Lo giuro per Zeus, il primo degli dei, e per il focolare di Odisseo, a cui sono giunto. Tornerà quest'anno, in questo stesso mese, anzi, prima che la luna nuova lasci il posto a quella piena, sarà qui. Penelope ascolta. Risponde con una frase che è forse la più triste di tutto il canto. Ospite mio, fosse vero quello che dici. Avresti da me doni, amicizia, tutto quello che chiedi. Ma il mio cuore mi dice di no. Non tornerà più. Tu, intanto, sei mio ospite e ti tratterò come tale. È peculiare questa affermazione. Penelope ha appena ricevuto una promessa solenne fatta nel nome di Zeus e del focolare di suo marito, che Odisseo tornerà entro la luna piena. E lei risponde: il mio cuore mi dice di no. Non è cinismo e nemmeno disillusione. Penelope, in 20 anni di attesa, ha imparato a non lasciarsi più ferire dalla speranza. Prima di questo che davanti tanti vagabondi sono passati di lì, ognuno con la sua promessa, ognuno con il suo giuramento di averlo visto vivo da qualche parte. Penelope li ha ascoltati tutti, ha sperato con ognuno di loro e ogni volta ha dovuto rimettere insieme i pezzi del proprio cuore quando la promessa si rivelava falsa. Oramai ha trovato un modo per proteggersi. Ascolta, ringrazia, ma non crede. Penelope ordina alle ancelle di lavargli i piedi e di preparargli un letto comodo per la notte. Odisseo rifiuta entrambe le cose. Niente letto morbido, dormirà sul pavimento come ha fatto per anni. E quanto al lavaggio dei piedi, nessuna delle giovani ancelle deve toccarlo. Penelope insiste, si impone, è la regola dell'ospitalità. Un ospite va lavato, non si può rifiutare. Il vecchio si spiega meglio. Non vuole che mani giovani gli si avvicinino. Le mani delle ancelle profumate, le mani di chi ride con i proci, le mani di chi ha messo in giro pettegolezzi sulla padrona di casa, quelle mani non lo toccheranno. Se in questa casa c'è una vecchia, una donna che abbia patito quanto ha patito lui, allora sì, solo lei, solo una donna che possa capire quello che lui ha passato. Questo rifiuto dunque non è un capriccio. In tutta la sala c'è una sola persona che gli interessi, sua moglie. Per ore le ha parlato, le ha mentito, ha guardato le sue lacrime scendere, ha sentito la sua voce. Non vuole che venga interrotto questo legame da una qualsiasi servetta che ride sotto i baffi. Non vuole sentirsi addosso alle mani di chi ha tradito Penelope. Non vuole semplicemente che entri in questa scena, in questo momento, qualcosa che non sia all'altezza della donna seduta davanti a lui. Penelope ascolta la richiesta del vecchio e qualcosa dentro le si addolcisce. Non sa darsi una ragione di quello che prova. Forse, in mezzo a tante astuzie e tante sventure, il fatto che uno straniero abbia rispetto per le donne fedeli della sua casa la commuove più di una promessa. Mai da terre lontane è venuto alla mia casa un uomo più assennato di te. C'è una vecchia qui, una che ha cresciuto Odisseo dal giorno in cui sua madre lo partorì. Si chiama Euriclea. Ti laverà lei, anche se ha poca forza nelle mani. Si volta verso la nutrice. Alzati, vecchia fedele, lava quest'uomo provato dalle strade. Anche Odisseo, ormai, dovrà avere i piedi e le mani come questi. Gli uomini, nella sventura, invecchiano in fretta. Euriclea si copre il volto con le mani e piange. Piange perché le viene da pensare a quante donne in terre lontane devono aver lavato i piedi del suo Odisseo durante questi 20 anni di assenza. Anche tu, dice al vecchio, somigli ad Odisseo, nel corpo, nella voce, nei piedi. Mai nessuno è venuto in questa casa che gli somigliasse così. Il vecchio risponde laconico. Me lo dicono in molti di questa somiglianza. Mentre Euriclea va a prendere il bacile di bronzo e l'acqua, il vecchio si sposta, si gira verso il buio lontano dal fuoco. Comincia a sciogliere i lacci dei suoi cenci sulle gambe. Nell'ombra le sue mani lavorano lente, sciolgono, scoprono. E mentre lavorano, cercano. Cercano sulle braccia, sulle spalle, sul petto. Cercano lungo le cosce, sulle ginocchia. Cercano i segni
che dovrebbero esserci, ma non ci sono. Atena, quando lo ha trasformato in un mendicante allo sbarco a Itaca, gli ha abbizzito la pelle, gli ha tolto i capelli, gli ha rovinato i lineamenti, gli ha anche cancellato dalla pelle 20 anni di eventi. Le ferite di lancia, le ferite di spada, i colpi di pietra delle mura di Ilio, le piaghe dei remi, le bruciature del sole sulle navi, i tagli del vento salato sulle labbra. Tutta la mappa del corpo di un guerriero che ha attraversato 10 anni di Troia e 10 di mare. Niente. Pelle vecchia, rugosa, ma liscia di tutta la sua storia. Odisseo sa che è opera di Atena, sa che la dea, per nasconderlo ai proci, ha dovuto spogliarlo di tutto quello che lo poteva identificare come re e come guerriero. Eppure, in questo attimo, sente la mancanza di quei segni. Gli mancano come gli mancherebbero pezzi di sé. Quei segni rappresentano la sua vita. Senza quei segni, il suo corpo, che si sta scoprendo nell'ombra, non è più del tutto suo. Le mani si fermano sulla coscia destra, sopra il ginocchio. Lì sotto c'è qualcosa, una linea irregolare, un solco antico. Atena gli ha lasciato addosso una cicatrice sola, una sola, e non è di guerra, è di prima della guerra, è di quando Odisseo non era ancora il re di Itaca, non era ancora il marito di Penelope, non era ancora il padre di Telemaco, era solo un ragazzo. Ed era andato a caccia. Odisseo rivive quell'avventura. È salito sul Parnaso, sul continente, ospite del nonno materno Autolico. Ha l'età in cui un ragazzo greco diventa uomo, quel passaggio che nelle case nobili si celebra con una grande caccia. Gli zii lo accolgono con affetto e gli organizzano tutto. La mattina presto i cani avanti a fiutare, gli uomini dietro con le lance. Salgono sui monti boscosi del Parnaso, dove il sole entra obliquo tra i tronchi e l'aria sotto le fronde è ancora fredda. Stanano un cinghiale enorme, nascosto in un roveto così fitto che nemmeno il vento riesce ad entrarci. La bestia salta fuori con le setole irte e gli occhi infuocati. Odisseo è il primo della fila, alza la lancia per colpire, ma il cinghiale è più veloce. La zanna gli apre la coscia destra sopra il ginocchio, strappando via un pezzo di carne. Per fortuna l'osso non si rompe. Odisseo, ferito, ha la lucidità di calare la lancia sulla spalla destra dell'animale e di trapassarlo. Il cinghiale crolla nella polvere. Gli zii lo medicano con cura. Il sangue viene fermato con un canto antico, magico, secondo il costume di quei luoghi. La ferita guarisce. Rimane una cicatrice lunga e profonda sulla coscia destra, sopra il ginocchio. Quella cicatrice è il marchio del suo passaggio all'età adulta. Da allora, ogni volta che Odisseo si bagna, ogni volta che si veste, quella cicatrice è lì, come un segno inconfondibile. Euriclea torna con il bacile di bronzo, si inginocchia davanti al vecchio. Versa prima acqua fredda, poi mescola acqua calda, comincia a lavare. Lava prima la gamba sinistra, le mani della vecchia scorrono sulla pelle del mendicante, con la cura paziente di chi ha lavato corpi tutta la vita, bambini, vecchi, malati, partorienti. Le sue mani conoscono i corpi degli uomini. Odisseo è altrove nei suoi pensieri. Sente l'acqua tiepida, sente le mani della vecchia nutrice salire e scendere sul polpaccio. Sorride dentro di sé. Pensa come sia singolare la vita. Dopo 20 anni di guerre, di mare, di letti, di dee, di prigionie, di morte ovunque attorno, è qui, seduto vicino al fuoco di casa sua, a farsi lavare i piedi dalla stessa donna che glieli lavava da bambino. Euriclea finisce la gamba a sinistra, asciuga, passa alla destra. Versa l'acqua. Le sue mani salgono lungo il polpaccio, lente, attente come prima. Salgono verso il ginocchio. Odisseo, perso nei suoi pensieri, se ne accorge troppo tardi. Trasale. I polpastrelli della vecchia nutrice hanno appena incontrato qualcosa, una linea irregolare sotto la pelle, un solco antico. Si fermano. La gamba del vecchio cade fuori dalle mani di Euriclea, cade dentro il bacile. Il bronzo risuona nella sala silenziosa, l'acqua si rovescia sul pavimento di pietra. Euriclea alza gli occhi, guarda il vecchio nel viso, quel viso scavato dalle rughe e bruciato dal sole che fino a un attimo prima non le aveva detto niente, adesso lo riconosce. Le viene a mancare la voce,
le si riempiono gli occhi di lacrime. Una mano le trema sul ginocchio del padrone, l'altra è ancora dentro al bacile. Sussurra piano, come si sussurra una cosa troppo grande perché qualcuno la senta. Tu sei Odisseo, figlio mio caro. E io non ti avevo riconosciuto prima di averti toccato. Fatti sentire, la tua voce è fondamentale per questo viaggio. Metti mi piace su YouTube o il più su Spotify per l'algoritmo fa una differenza enorme. Su YouTube per cellulari puoi supportare gratuitamente il canale 3 volte a settimana mettendo un hype. È importante e aumenta la visibilità. Condividi nei commenti le tue riflessioni. Ogni tuo pensiero arricchisce questa comunità e personalmente mi aiuta molto chi mi scrive cosa gli è piaciuto e perché. A proposito, ti è piaciuto questo episodio? E suggeriscilo a chi potrebbe apprezzarlo. Non c'è gesto più sincero per far crescere insieme questo progetto. Pensa a quella persona che conosci e che ama le belle storie. Ecco, proprio lei. Falle un regalo, condividendo questo o altri episodi. Iscriviti per non perdere le prossime storie che ho preparato per te. E lo sai, ne arrivano di bellissime. Questo è Mitologia. Io sono Alessandro Gelain e ti aspetto sulla tua piattaforma d'ascolto preferita.